Come una primavera Questo è un regalino che t'ho fatto Perché? Perché adesso andiamo in un posto bello Però io appena l'ho visto ho detto Questo qua è per una principessa Tac, che l'ho preso Provalo un po', vedi se ti piace Quando persi sotto tante stelle Ci chiediamo cosa siamo venuti a fare E cos'è l'amore Dovresti fare i regali più spesso Molto bello Ti piace? Sì, tanto Io invece ho fatto una cosuccia Volevo leggere prima due righe Che ho scritto Mi fa piangere adesso? No, no Amore mio Sono passati più di cinque mesi ormai Da quel fatidico giorno In cui guardandoti negli occhi Ebi il desiderio di ammettere Quanto fossi innamorata di te In questi mesi Ho vissuto un periodo splendido della mia vita Con te al mio fianco Abbiamo condiviso così tanto Che non riuscirei neanche se volessi A descrivere tutte le emozioni E i magnifici momenti trascorsi insieme Eppure C'è una cosa ad oggi Che credo faccia gioire il mio cuore Più di tutte Chiudere i miei occhi Stretto a te nel nostro letto Non immagini quanto riesca A sentirmi così protetta e amata In quel preciso momento In cui tutto intorno Sembra finalmente fermarsi Grazie a tutti Grazie a tutti